Cerchi un ristorante o un locale per andare a cena? Devi festeggiare un evento particolare? Chiamo il call center di Radio Radio By Night Roma 800 039 036 per avere un trattamento privilegiato 800 039 036 E' arrivato un'altra ospite che comunque era proprio lei la persona di lui Guarda l'arco, aria, aria, azzazzoni Guarda c'è anche l'asta L'asta, là, là, è l'asta È là Corin Vabbè va Scritto Corin dall'altra parte Corin sta accettando con tutta la parte Che te ridi, buonanotte Va bene, allora lei Ha tolto l'asta, vuole le cuffie Intanto come va, bene? Tutto bene, grazie Tutto bene, prego Tutto bene o tutto alla grande? Dicidi Dalla grande, alla grande Sti cazzi Ok Va bene, comunque cosa ci canti in diretta? Un mio inedito Ma che cazzo stai a dire? Vabbè C'è un inedito, scusa voglio perché devi intervenire così È Laura Pausini No, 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 no Dici il titolo Ah, non sei Laura Pausini? Rosi continuo Perché assomiglio? Ah, Giorgia Allora, io lo so che non sono bravi come te Però No, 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 assolutamente No No Attenzione E allora la presentiamo Veramente un ospite Che canta veramente bene Adesso torniamo seri Spine di rose Il mio inedito Rosi continuo Rosi continuo in diretta su By Night Roma Talento della notte romana La stiamo presentando, capito? Anche la camera Mentre l'altro La manager Ciao Ciao Com'è Rosi? Senti, ma Voi donne, visto che tu hai Mi è venuto Rosi Mi sono venute in mente le rose, no? Ahà Ma è vero che le donne Cioè, alle donne Bisogna regalarle ancora ste rose o no? Cioè, sì? Sì? No Sì? Dipende Ma quante? Una? Tante? Ottante o niente? Ottante? Costano però tante Eh sì Quanto costa una rosa? Attenzione al filo sottile tra Eh Passare per sfigati Eh? Aspetta, c'è Moglioni che dice qualcosa Ma se No Allora, Moglioni dice Però se uno ti porta la rosa poi Ma non Non una rosa sola Popi popi? Tante rose Tante, tante Vanno numeri dispari a rose Uno, tre, sette O cinque Dipende anche da quante te ne meriti Di rose È certo È certo Va bene Va bene Abbiamo tutto Talento della notte romana Rosi Continuo Radio Radio by Night Roma Radio by Night Roma Presenta il nuovo talento della notte romana Delusa Ho raggiunto Sì che ti ho amato E in un attimo ho perduto Ho dato e sperato In un sogno ormai svanito E ora porta via Con te anche questa malinconia Porta via Spine di rose che hai lasciato sulla pelle mia Porta via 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 Con te Anche noi Messaggi Che io le leggo Sono la prova di un amore intenso Quel risveglio Ormai perso E in quel letto un desiderio coperto C'è silenzio Che è il perfetto Ma che mi manchi Io almeno lo ammetto Due mondi Troppo lontani Che hanno distrutto il nostro domani E ora porta via Con te anche questa malinconia Porta via Spine di rose Che hai lasciato sulla pelle mia Porta via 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 Con te Anche noi Porta via Spine di rose Che hai lasciato sulla pelle mia Bravissima Bravissima Rosi Continuo È un ospite A proposito delle rose Rosi porta via Rosi Nemmeno fa la posta Rosi Rosi Continuo Talento della notte romana Ospite della notte di Radio Radio Grazie a te Rosi Continuo Radio Radio Bi-Nite Roma 104.5 Grazie a te Grazie a te Grazie a te